visto il rubantino? Ma che? Manco io l'ho visto. A me stamattina mi ha detto che si doveva svegliare presto, verso mezzogiorno. Ammazza, così presto? E te credo, lavora al comune. Oh, eccolo! Eccolo che arriva! Oh, a rubantino, sei il meglio! Eccime! So Rubantino, di Roma il traffichino. Dai tempi delle manno a quelli de Marino, tra un appalto, una truffa, una tangente, non è cambiato niente. Lavora al municipio, si non me trovi là, me trovi al bar de sotto, a bere, a chiacchierà. E corro al mio lavoro solamente per timbrà. Perché te lo dica fa, ma certo me lamento, sto sempre a brontolà, e buche a monnezza er degrado da città, ma dopo alzo le spalle mi rilasso perché qua è Roma, e che ci vuoi fare? Rubate qui, rubate la porta alla luna de mai cazzante grado, qui degrado la mai lo formello della città. Meno male che sei arrivato. Stavo a parlare qui con Romoletto. Ciao Romolè. Ciao Rubati. Ciao Fernando. Ciao Rubati. Che stavate a dire? Stavamo a parlare del sindaco di Roma. Ma tu ci hai capito niente? È certo che ci ho capito. Pare che Bertolaso sia incinta e forse il sindaco non lo può fare. A Rubati, ma ci sei andato al gazebo per votare? No, ci sono andato per rubarmi il gazebo. Oh, Rubati, ma che hai detto qua? Ma appalti, dalle strade agli asili il sistema Roma è fuori legge. Oh, fammi vedere. Ma come se permettono sti infamoni? Non ci hanno messo i canili abusivi? No, ci stanno. Ci stanno? E l'assistenza ai disabili? No, quella no, ma perché truccano pure l'appalti sui disabili? E non ci posso credere, Rubati. Ma infatti non è così. È che proprio non ci stanno gli appalti. Le carrozzine agli ospedali le fornisce mio cognato. Tu pensa solo che quando qualcuno si rompe un osso, io in tasco 10 euro. Ammazza, sono tanti soldi su. È certo che sono tanti soldi. E come credi che abbia aperto il chioschetto de grattachecca a mio figlio? Coi femori rotti. A Rubanti, però sta città è tutta una buca. A me lo dice, a nanna re. Ci avete presente la buca che c'ho sulla strada proprio di fronte a casa mia? Sono andato ieri da un collega da viabilità per dire di fare qualche cosa. E te la riparano? Ma scherzi, ma che? Mi hanno dato il permesso per farci una piscina da 20 metri. Così i ragazzini ci si divertono. Scusa, Rubantino, io vengo da Nuova Delhi, India. Ah, ciao, bello. Ciao. Dammi due rose, dai. No, ma io non vendo rose. Dammi un ombrello. No, non vendo neanche ombrelli. Manco ombrelli, oh, finché ci volete rubare il lavoro va bene. Ma mo che ci rubate pure a voglia di fan cazzo, no, eh? No. Sto a scherzare, no, che ti serve, dai. Oh, ho bisogno di una casa, come posso fare? A Romolè, hai sentito, vuole una casa, è tutto organizzato, cioè... C'è presente il dipartimento, com'è che si chiama Roma? Delle politiche abitative e sociali. Ah sì, io ho visto internet. Ecco, di fronte ci sta un ferramenta, no? Sì. Te compri in piede le porco, sì. Con quello sfondi una porta e occupi. Grazie, Rubantino! Non ringraziammi. Ringrazia il grande cuore dei dirigenti pubblici di Roma Capitale. Viene. Del resto qual è il simbolo di Roma? Una lupa, con due sotto che succhiano, e noi succhiamo. E il sistema è questo, noi di Roma Capitale siamo così. E regole, e leggi, certo, per carità, massimo rispetto. Ma infatti chi le tocca? Ma chi le guarda? Ma chi le dice niente? Pensa che per non disturbarle famo finta che manco esistono. E il sindaco nuovo, prego, s'accomodi. Destra, sinistra, centro. Ci vanno bene tutti, mica siamo razzisti. Tanto loro passano, ma noi restiamo e comandiamo. A Roma le elezioni sono senza senso. Sono tanto per votare. Per fare qualche cosa.
Vanno da Prati alla Magliana, devi guidare una settimana. C'è so più buche artuscolano che preti dentro al Vaticano. C'è so li sorci nella niene che so più grossi delle iene. Non è che voglio damme arie, ma ho già votato otto primarie. Tanto per votare, tanto per farsi pia un po' per naso. Oh, può capitare che in Campidoglio c'è va Bertolaso. Giorgia poi se sa, arriverà con tutti i camerati. Poi c'è Giachetti e quella a 5 stelle, sempre se Grillo prima nulla e spelle. I patiti De Marino. C'è sta Massina, poverino! Invece al fascio che ti piace, vuoi far la croce su Sforace. Lo sanno di voler a 31, che non può vincere più nessuno. Si dice ormai senza vergogna, governa Roma e una gran Roma. Tanto per votare, per far vedere che c'è democrazia, per curiosità su chi gestisce un'altra ruberia. Uno mi dirà che sta canzone mette un po' tristezza, ma prova a andare a lei una porta via e per ricoverano per isteria. Aspetta un po'.